Musica Bravo Bravo Oh lo finchiamo Alessia Lagoschina Dani Re Subito, seconda chiamata A seguire Anna Chiara Perado e Giulia Cerni Area 3 Dai Però te devi muovere bene, devi prestare a tenere la visita Fanno un disaskerso Ok l'ho capito, va bene Sono frenziani a ogni setme di loro Così, così, peccati rimezzi. Grazie per la visione! Stai fermo con sta capo, c'è bisogno. Stai fermo con sta capo, c'è bisogno. Stai fermo con sta capo. Stai fermo con sta capo, c'è bisogno. Stai fermo con sta capo. Stai fermo con sta capo. Stai fermo con sta capo.